Nel cuore della Sicilia, vicino a Ragusa, sorge il castello di Donna Fugata, una residenza aristocratica che porta con sé un'atmosfera di eleganza e mistero, incassonata tra l'azzurro del cielo e il verde degli uliveti. Ma sotto la sua bellezza architettonica, quando si passa al lato scuro, si scopre un segreto, una leggenda, una storia strana e misteriosa che ha affascinato e spaventato generazioni di abitanti locali. La storia che si racconta risale a molto tempo fa, quando il castello era un luogo di vita, amore e tradimenti, dove una giovane donna, affacciata alla finestra del castello, guardava con occhi sognanti il suo futuro sposo, un cavaliere di nobili origini. Il giorno del loro matrimonio era stato fissato e sembrava che niente potesse spezzare l'incantesimo d'amore che circondava la coppia. Ma nelle nostre storie non c'è spazio per il lieto fine e le storie d'amore non sono mai per sempre. E sfortunatamente anche questa non fa eccezione ed il destino per i due amanti aveva altri piani. Nel cuore della notte precedente al matrimonio, un oscuro presagio si abbatté sulla famiglia del cavaliere. Si racconta che un corvo nero si posò sul tetto del castello, ululando un canto funesto che fece tremare gli animi dei presenti. Questo presagio sinistro veniva interpretato come un annuncio di morte imminente e la gioia dell'attesa venne offuscata da un'ombra oscura. Il giorno delle nozze il castello risuonò di risate e canti, ma l'oscurità si insinuava sempre più nell'animo degli ospiti e mentre la cerimonia era in corso, un brivido corse lungo la schiena di tutti i presenti. Il cavaliere, il bellissimo sposo, collassò improvvisamente privo di vita. Un infarto fulminante probabilmente aveva spezzato la giovane vita, ma non il legame che lo univa alla sposa. La giovane, sconvolta dal dolore, fuggì dalla cerimonia e si rifugiò in una delle stanze del castello, dove chiuse la porta alle sue spalle e da quel momento non uscì più. Le gioie e le risate che una volta avevano animato il castello furono sostituite dal silenzio, dalla tristezza e dal dolore. Il suo cuore era spezzato e lei non riusciva ad accettare la realtà della morte del suo amore. I giorni si trasformarono in anni e la giovane donna continuò a vivere in quella stanza consumandosi lentamente. Si rifiutò di mangiare, di bere, di accettare consolazione da chi cercava di aiutarla. Il suo unico compagno era il dolore, che la circondava come una nebbia grigia. Gli abitanti del castello e i servi sussurravano tra loro di sentirne i lamenti nella notte, un pianto straziante che riempiva le stanze vuote. La giovane sposa passò il resto dei suoi giorni in quella stanza, inconsolabile, con il suo vestito da sposa ancora indossato. Il viso pallido e afflitto era nascosto dietro a un velo bianco, una maschera per nascondere la sua sofferenza. La sua bellezza, un tempo luminosa, si era trasformata in un'ombra pallida. Dopo la sua morte, si dice che la sua anima abbia continuato a vagare per il castello, in cerca del suo amore perduto. Alcuni sostengono di aver visto una figura vestita di bianco, con un velo sul volto, camminare lentamente tra le sale deserte del castello, nelle notti silenziose. Altri giurano di aver udito il suo pianto disperato, il lamento di una giovane donna che non può dimenticare il suo amore perduto. La leggenda del fantasma del castello di Donna Fugata è diventata parte integrante della storia del luogo, una storia d'amore, di tragedia e di dolore eterno. Le anime dei due giovani amanti sembrano essere rimaste intrappolate nel castello, condannate a cercarsi l'una nell'altra attraverso i secoli. E così il castello di Donna Fugata è diventato non solo un luogo di bellezza e storia, ma anche un luogo di mistero e fascino, dove il passato e il presente si intrecciano in un'atmosfera di eterno dolore e romanticismo.